Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul mio canale. Io sono ArtyGamer e oggi vi parlo di Boosteroid, che è questo sito che vedete di fianco a me. In questo video vi farò vedere cos'è Boosteroid, come funziona, quanto costa e vorrei fare un paragone tra la performance di gioco da PC e la performance di gioco da piattaforma per vedere un po' quali sono le differenze. Perché ho deciso di parlarvi di Boosteroid? Perché qualche giorno fa tra i miei commenti qualcuno mi ha chiesto cosa ne pensasse di Boosteroid e come potesse funzionare. In particolare mi è stato chiesto per quanto riguardava la serie di Green Hell che ho in corso sul canale. Mi sono incuriosita, mi sono informata un po' e quindi ho deciso di parlarvene. In cosa consiste? In poche parole, consiste in un sito, una piattaforma in cloud, appunto come potete leggere, che permette a chi si iscrive di giocare praticamente a tutti i giochi che questa piattaforma ha a disposizione senza la necessità di doverli scaricare sul proprio computer. Quindi mi sono informata un po'. Nel frattempo che mi informavo riguardo a Boosteroid, il reparto marketing mi ha tra l'altro gentilmente offerto qualche ora di utilizzo gratuito della piattaforma in modo che potessi un po' entrarci, provarlo un po' per voi e di conseguenza anche chiaramente spiegarvelo un pochino meglio. Cominciamo, allora entro col mio account e vediamo. Ok ragazzi, questa è la schermata del portale, riporta chiaramente in prima battuta alcuni dei giochi disponibili, ma ce ne sono naturalmente molti altri, vi faccio vedere nella libreria per esempio quanti ne carica. C'è Fortnite, Genshin Impact, Rocket League, c'è Spider-Man, guardate quanti giochi, The Forest, molto bello, c'è Tomb Raider, guardate quanti giochi ci sono a disposizione e più scorro e più ne vengono fuori, ok? Quindi ci sono veramente tantissimi giochi a cui potete avere accesso anche se non siete provvisti di un PC o comunque di una console potente a sufficienza per supportarli. Quindi di cosa avrete bisogno per giocare ai vostri giochi preferiti tramite Boosteroid? Di un dispositivo che abbia accesso a internet, che può essere naturalmente o uno smartphone o un tablet o un PC naturalmente. Non è necessario che scarichiate nessun tipo di gioco perché giocate tutto quanto in cloud e avrete bisogno naturalmente di una rete internet abbastanza potente e di aver acquistato i giochi, perché chiaramente questo portale vi dà accesso ai giochi, ma per poter giocare ai giochi dovrete ovviamente averli acquistati regolarmente. Come si fa a sapere qual è la rete necessaria, la potenza della rete necessaria per accedere a questo gioco? Molto facile, sopra la mia testa vedete che c'è questo simbolino con network test, quindi semplicemente cliccando su questa iconcina avrete un test molto facile eseguito. Perfetto, quindi questo è il risultato della connessione dal quale attualmente sono collegata. Vedete che per quanto riguarda la larghezza di banda hanno consigliato un valore maggiore a 25, io in questo momento ho 44. Per quanto riguarda la latenza hanno consigliato un valore inferiore a 20 e io in questo momento ho 10, per cui la mia rete internet in questo momento è ottimale e io non ho sicuramente una fornitura internet di quelle eccezionali, ho semplicemente una rete in fibra mista, cioè la fibra arriva fino alla base, fino alla strada, mentre dalla strada fino al mio appartamento c'è la classica connessione normale, ADSL diciamo così. Quindi questi sono i requisiti minimi. Oltretutto per migliorare le vostre performance di connessione vi suggeriscono anche delle mosse da fare, vi danno dei consigli per migliorare la performance, quindi utilizzare la connessione via cavo invece che il wifi, perché chiaramente la rete internet passata dal cavo è più veloce del wifi, interrompere naturalmente i download in corso, controllare se qualcuno sta condividendo la connessione internet e chiaramente magari chiedergli di non utilizzarla in quel momento e poi chiaramente impostare una password wifi forte in modo che nessun altro vada ad attingere alla vostra rete internet. Torniamo alla home page. Quindi dicevamo supporto dal quale connettersi, connessione a internet, gioco a cui volete giocare naturalmente in vostro possesso, quindi acquistato regolarmente, e in ultimo, chiaramente ma non ultimo, l'abbonamento con Boosteroid. L'abbonamento con Boosteroid che da quello che mi hanno indicato per la versione annuale viene una cifra intorno agli 89 e qualcosa all'anno, vuol dire 7,50 € al mese. Direi una cifra tutto sommato ragionevole. Quali sono i punti di forza di Boosteroid secondo quello che ho visto? Il fatto che siano
ovviamente disponibili un sacco di giochi, che tramite il loro abbonamento voi abbiate la possibilità di giocare ai giochi che volete senza dover aspettare turni o comunque code molto lunghe per poter accedere ai giochi, e che avete la possibilità di utilizzare i giochi da qualsiasi piattaforma. Vedete le iconcine, potete giocare a giochi di Steam, potete giocare a giochi di Epic Games, potete giocare ai giochi della piattaforma Gaijin, che è questa iconcina qui. Insomma, non importa quale sia la vostra piattaforma preferita sul quale avete acquistato i giochi, con Boosteroid avete accesso a tutte queste piattaforme. Naturalmente in caso di dubbi, domande o quant'altro, c'è sempre a disposizione la sezione naturalmente Help Center, quindi tramite questo punto di domanda avrete accesso, ecco, a questo portale nel quale ci sono le domande più frequenti al quale troverete risposta. C'è naturalmente anche la parte di aiuto in caso di problemi, quindi vi danno indicazioni su come risolvere eventuali problemi noti. Ovviamente se la vostra problematica va oltre queste indicazioni, c'è una chat sempre a disposizione, vedete qui in basso c'è l'iconcina, voi scrivete il vostro messaggio e 24 ore su 24 c'è una persona disponibile a rispondervi. Ok, sono tornata alla pagina principale, ora voglio farvi vedere la differenza di performance, quindi voglio caricare lo stesso gioco su Boosteroid e sul mio PC in modo che possiate vedere la differenza. Naturalmente questa è una prova soggettiva, nel senso che questa prova varia in base alla mia connessione internet e in base al mio computer. Io anche lì non dispongo di uno dei più veloci né recenti computer, è a malapena sufficiente per quello che è la mia attività attuale, quindi di giocare e registrare, e anche in quell'occasione spesso e volentieri viene sollecitato parecchio, quindi un servizio del genere come quello di Boosteroid può sicuramente migliorare anche le mie performance. Ma vediamolo subito. Allora, che gioco scegliamo? Tra le piattaforme disponibili abbiamo, vedete, Battle.net, Epic Games Store, Gaijin, Origin, Riot Games, Steam e quant'altro. Potete decidere se selezionare giochi compatibili con il controller, potete filtrare per giochi gratuiti, naturalmente, potete filtrare anche per genere e poi naturalmente per novità, i giochi più popolari, oppure metterli in ordine alfabetico. Allora, proviamo a vedere i miei giochi. Allora, provo insieme a voi a lanciare Green Hell. Vediamo un po' cosa succede. Prima di cominciare mi dice, naturalmente, che Boosteroid ti consente di giocare ai tuoi giochi sul server, però per accedere devi avere un account Steam. Naturalmente ora mi chiederà i miei dati di Steam per collegare le due partite, quindi tutto quello che io farò tramite Boosteroid andrà in automatico anche nella piattaforma di Steam, cosa che trovo fantastica e ottimale. Cominciamo. Lui si sta connettendo al server e benissimo, e il gioco sta caricando. Perfetto. Ok, siamo alla schermata principale, andiamo su giocatore singolo e continuiamo la partita che io ho in corso in serie, tra l'altro. Andiamo su continua. Ci siamo. Ok ragazzi, sono in partita esattamente al mio ultimo salvataggio e finora funziona tutto benissimo. Il mio personaggio va lento, ma penso perché è infatti carico. Lascio giù qualcosa così. Ok. Devo dire che funziona tutto perfettamente. Allora, come prima impressione direi che va un pochino più lento rispetto a come dire, la reazione dei comandi l'avverto un pochino più ritardata rispetto alla reazione che avrebbe sul computer, però è anche vero che stiamo giocando in internet e intanto prendo anche i gamberi e naturalmente non ho una connessione particolarmente veloce, quindi semplicemente utilizzando la mia connessione questa è la performance grafica. Cosa ne pensate? Io direi che sono abbastanza soddisfatta, nel senso che se io non avessi a disposizione un computer che mi supporta questo gioco, piuttosto che non giocarci, questa grafica mi andrebbe più che bene, assolutamente più che bene. Sarebbe sufficiente appunto la mia connessione internet e il possedere chiaramente questo gioco per poterci giocare come meglio voglio e quando voglio. Vediamo come sta reagendo il mio computer a questa attività. Allora, questa è la mia schermata della scheda grafica,
che mi registra la GPU, quindi quanto attualmente la mia scheda video, che è una ADM Radeon RX 5600 XT, quindi come potete immaginare non sicuramente una delle più recenti né performanti, attualmente è in utilizzo al 14%. La mia CPU, cioè il mio processore, che ho un semplicissimo i5 da 3,40 GHz, ha un utilizzo attuale del 17%. La RAM attuale è occupata per 4 GB, io ne ho 16 a disposizione, e la RAM della scheda video in questo momento è occupata per 637 MB. Direi che performance assolutamente ottime. Nel frattempo, tra l'altro, io sto anche registrando, cosa che normalmente incide parecchio sulle performance del mio PC. Ve lo faccio vedere. Ora questa la chiudo, proviamo a lanciare il gioco dal mio computer. Andiamo a giocatore singolo e continuiamo la partita. Ok ragazzi, questa è la partita caricata dal gioco sul mio computer. Naturalmente la grafica mi sembra migliore, il gioco è un pochino più fluido, ma come vi dicevo tutto dipende dalla vostra connessione internet, perché ovviamente più è performante la vostra connessione internet e più la performance di gioco su Boosteroid sarà migliore. Però andiamo a vedere come sta reagendo il mio computer a questa attività. Ok, guardate la differenza. La GPU è in utilizzo al 96%, quindi la mia scheda grafica è in utilizzo al 90%, la RAM della scheda grafica è a 3000 MB, la mia CPU è in utilizzo al 91% contro i 14 che era prima, e la RAM è utilizzata per 8,2 GB contro i 4 di prima. Direi che è una performance totalmente diversa. Quindi chiudo questa schermata. Bene ragazzi, cosa ne pensate? Io, tirando le somme, direi che nel caso in cui non disponiate di un computer particolarmente potente, questo Boosteroid non è male per niente. Vi permette di giocare a un sacco di giochi su qualsiasi piattaforma voi li abbiate acquistati, non vi costringe a code interminabili per poter accedere, non vi costringe a doverli scaricare, e questa direi che è una soluzione ottimale anche per chi ha un PC magari fisso ma non particolarmente performante, per chi vuole giocare dal tablet, per chi vuole giocare dal computer portatili che non hanno sicuramente l'hardware per far girare i videogiochi magari anche con grafiche importanti in modo soddisfacente. Per quanto riguarda la grafica, devo dire la verità, nel mio caso la differenza si vede, ma è vero anche che la mia connessione internet non è delle più performanti, anzi è tra quelle scarse, diciamo così, per cui c'è sicuramente di meglio. Quindi riassumendo, consiglierei Boosteroid. Dipende, se avete un computer performante che vi permette di giocare a tutti i giochi che volete senza nessun tipo di limiti, anche no, potete tranquillamente continuare a utilizzare il vostro PC fisso, avere delle ottime performance di grafica senza andarlo a sovraccaricare molto. Se invece disponete di un dispositivo che non supporta molti dei videogiochi in commercio, perché magari la scheda grafica non è sufficiente, non avete a disposizione magari la parte economica per farvi un PC da gaming, o banalmente non volete investire su questo tipo di dispositivi per poter giocare, allora Boosteroid direi che fa al caso vostro. E niente ragazzi, questo è quanto. Spero di aver spiegato bene in cosa consiste Boosteroid. Vi ricordo di iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto. Nei commenti scrivetemi le vostre impressioni e se avete anche altre richieste simili a questa, quindi in questo caso mi è stato chiesto: conosci Boosteroid? Lo consiglieresti? Se avete altre piattaforme, altri dispositivi, altri servizi di cui volete un'opinione, perché no, sono a disposizione. Vi lascio il link in descrizione per quanto riguarda Boosteroid. Se volete informazioni aggiuntive, naturalmente scrivetemi, e noi ci vediamo al prossimo video. Un bacio ragazzi!